Ciao a tutti, amici del cancro, benvenuti nuovi e bentornati agli iscritti. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, chakra, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Quello che vedremo oggi sono le previsioni generali per la seconda parte di aprile 2022. Come dico sempre, sono previsioni fatte per un collettivo, quindi prendete solo i messaggi che vi servono e lasciate andare il resto all'universo. Se poi volete avere un messaggio più completo, potete anche ascoltare il vostro ascendente o segno lunare. In descrizione poi trovate il link ad un video che spiega proprio come mettere insieme il messaggio di questi tre oroscopi e trovate anche la mia mail nel caso voleste contattarmi. Bene, mostrami cancro, tendenze energetiche generali per la seconda parte. Grazie. Oh, wow, due carte abbiamo. Abbiamo l'imperatore e l'appeso. Qui si parla di un qualche tipo di situazione ferma, direi, perché l'imperatore mi parla di staticità, stabilità, fermezza, alle volte anche rigidità, mentre l'appeso mi parla di quello che è una situazione fondamentalmente in stand-by. Per qualcuno fa anche riferimento al fatto che ci si sia un po' magari arresi a quello che è la situazione attuale, ok? Allora, poi abbiamo serendipità, carta numero 18 e essere imparziali, carta numero 38. Bene, quindi qui si tratta di serendipità, fondamentalmente è la carta della fortuna, è la carta della sincronicità, ok? Quindi qui c'è qualche cosa che o sta per succedere o è successo per una sincronicità. Oppure potrebbe anche far riferimento al fatto che in questo momento nella vostra vita inizieranno ad esserci quelle che sono le sincronicità, quindi quegli avvenimenti che sembrano un caso, ma che poi in realtà non sono un caso, sono diciamo così una coincidenza, se vogliamo, macchinata dal destino. E poi abbiamo la carta di essere imparziali. Qui si tratta di pensare o comunque di valutare in modo equo, in modo obiettivo. Si tratta di, diciamo così, guardare anche un pochettino più in là di quello che è la situazione nella sua apparenza. Avete poi comunque anche l'appeso e l'appeso parla di un qualche tipo di riflessione che state facendo, un qualche tipo magari di cambio di visione o di visuale di una situazione o di una relazione. Andiamo a vedere con i tarocchi che cosa vi dicono. Una è volata, adesso la recupero. Ok. Allora, recupero solo un attimo la carta che è caduta. Abbiamo un bellissimo asso di denari per iniziare, mi sembra una carta stupenda. La ruota della fortuna. Un 7 di bastoni al contrario. Un 10 di spade. Un cavaliere di spade, la carta della torre e la carta del carro. Oh wow! Amici del cancro, qualcosa cambia, qualcosa sta cambiando o è cambiato. Partiamo dall'asso di denari. L'asso di denari è sempre è un inizio di tipo concreto, magari è una nuova via che vi si è presentata, magari è un nuovo percorso lavorativo che state affrontando o che avete la possibilità di iniziare, può essere anche l'aiuto di qualcuno, E guardate che dietro c'è subito la ruota della fortuna, un 1 e un 10, quindi parla comunque di quello che è un cambiamento, un cambio di ciclo. Vi ricordo che avete la serendipità. Quindi qui c'è un qualche cosa, un colpo di fortuna e lo vedo molto forte, okay, che farà cambiare in qualche modo questo tipo di situazione o questo tipo di relazione.
Guardate, la ruota della fortuna porta cambi veloci normalmente, ma sono sempre cambi fortunati, sono sempre cambi che portano a quello che è un'abbondanza, quindi bellissimo inizio devo dire di lettura. Per certi versi però il 7 di bastoni al contrario mi dà da pensare che ci sia qualcuno qui che si sia un pochettino, se vogliamo, arreso ed è anche un po' l'energia dell'appeso. Ehm, c'è una sorta di, non dico rassegnazione, ma, qualcosa di simile, ecco. È come se un po', aveste abbassato le difese per certi versi. Per altri sento che qualcuno si sta facendo condizionare, mh. Abbiamo anche il 10 di spade. Scusate, di bastoni. Il 10 di bastoni di nuovo è un 10, fa riferimento a un qualche tipo di ciclo che è necessario chiudere, fa riferimento a un qualche tipo di responsabilità che bisogna lasciarsi indietro. L'imperatore è comunque una persona di potere che ha responsabilità e probabilmente c'è la necessità per riuscire ad andare avanti in questo nuovo percorso di lasciarsi indietro quelli che sono determinati pesi. Mi parlano di aspettative, quindi per molte persone potrebbero essere il fatto di lasciarsi indietro le aspettative degli altri, okay, magari per qualcuno questo imperatore parla dell'avere un ruolo, e magari si sta portando avanti questo ruolo o questo nuovo inizio, se vogliamo, perché sono gli altri che se lo aspettano. E quello che bisogna fare qui è proprio cercare di capire che cosa è vostro e che cosa no. Fondamentalmente, lasciarvi indietro quello che non vi serve più. Se fosse una persona o una relazione è la stessa cosa. Abbiamo poi un cavaliere di spade. Il cavaliere di spade mi parla di quello che è una sorta di determinazione, una sorta di, volontà, una sorta di, ehm, come vi posso dire, determinazione sì, credo che sia la parola giusta, okay, e qui potrebbe anche essere, se per voi per esempio risuonasse come una stesa magari di tipo romantico, potrebbe anche essere, la vostra persona di interesse. Anche se sento di più che è una lettura, diciamo così, personale rivolta a voi, quindi sento che è la vostra energia. Abbiamo poi la torre, ragazzi, qualcosa cambia, sì o sì. La torre parla di quello che è una caduta dell'ego, parla di quello che è un qualche tipo di sicurezza, e qui rivediamo l'imperatore, un qualche tipo di sicurezza che probabilmente viene a mancare, okay, ma finiamo la stesa con la carta del carro, quindi sicuramente c'è un andare in avanti, c'è un effettuare quello che è una scelta, c'è la decisione di prendere questo tipo di direzione. Bene, andiamo a vedere l'asso di denari per piacere. Abbiamo un ci son già 2 carte. Abbiamo un 4 di bastoni e la carta dell'eremita. Allora, potrebbe essere un nuovo inizio, diciamo così, solitario, visto che abbiamo anche l'eremita, o per molti potrebbe far riferimento al fatto che c'è un nuovo tipo di unione a livello profondo, che c'è un nuovo tipo di, felicità, un nuovo tipo di equilibrio, un nuovo tipo di stabilità, come diceva anche qui l'imperatore, okay? Si parla per qualcuno, se per voi vibrasse come una stesa di lavoro, potrebbe essere la firma di un contratto. Magari qualcuno ha iniziato da poco un qualche tipo di lavoro. Andiamo a vedere la ruota della fortuna è spiegata dalla carta del carro che avevate già qui e dalla ruota della fortuna al contrario. Wow! Rido perché praticamente la ruota della fortuna, sono eventi normalmente esterni, okay, e quello per cui io sorrido è che, queste 2 carte dicono che per certi versi è come se non voleste voi prendere una direzione e di conseguenza arriva un evento esterno che in qualche modo, o sì, vi fa prendere questa direzione. Andiamo a vedere il 7 di bastoni, per piacere, grazie. Al contrario abbiamo un 7 di coppe. Wow, tante carte. Allora abbiamo
un 7 di coppe, un fante di spade, un 4 di spade al contrario, un 10 di coppa al contrario, un 6 di coppa al contrario e un re di spade al contrario. Quello che sento è che qui c'è qualcuno che si è arreso ad una determinata situazione, ad una determinata relazione. È interessante perché in questa fase della stesa sento, è vero che qui c'era questo nuovo inizio, bellissimo, cioè nel senso c'è la possibilità di cambiare qualcosa, ok? Però qua quello che sento è come mm, è come se ci fosse qualcuno che avesse un po' perso le speranze per quello che riguarda. Io qui in questo caso lo sento molto come il trovare la giusta persona o il giusto equilibrio all'interno della relazione. Perché comunque abbiamo tutte queste carte al contrario e sono proprio l'appagamento emotivo del 10 di coppe e il fatto di avere quello che è una, una relazione o una situazione, diciamo, da sogno. Sento che qualcuno qui si sta un po' facendo troppo illudere, se vogliamo, da cose futili, da cose materiali, se vogliamo. Andiamo a vedere questo 10 di bastoni, per piacere. Abbiamo un 6 di pentacoli e la morte, no? 6 di pentacoli, asso di coppe e la morte. Sì, di nuovo, è come se qualcuno qui facesse fatica a lasciarsi indietro determinate ideologie per quello che riguarda l'amore. Lo sento molto presente, ma sento anche molto presente la questione denaro più che lavoro. Ehm, Qui si tratta di far nascere qualche cosa di nuovo, lasciando c'è la morte, anche questa parla di tagliare qualche cosa, il 10 di bastoni, lasciarsi indietro qualcosa. C'è il bisogno di rinascere, c'è bisogno di ricominciare da capo, c'è bisogno di rifiorire, mi verrebbe da dire. Andiamo a vedere questo cavaliere di spade. Cioè, come non averlo chiesto, è uscito un altro cavaliere di spade. Allora, abbiamo un 9 di bastoni al contrario e il cavaliere di spade. Sì, qui mi parlano di rabbia, qualcuno qui è tanto arrabbiato, eh? Andiamo a vedere la torre. Tre di bastoni. E il 7 di bastoni al contrario, che avevate già qui. Ancora una carta. Due di spade e il matto. Sì, ragazzi, qui c'è la voglia per qualcuno di guardare al futuro, ma non si sa bene da che parte cominciare, io sento. Cioè, probabilmente si ha voglia di espressione personale, ma c'è qualche cosa qua che frena con questa torre. Bisogna lasciare indietro qualche cosa, lo dice anche il 10 di bastoni qui e la morte qui. Però io vedo che alla fine del periodo avete un carro, spiegatemi il carro. Cioè, in realtà io credo che sia solo una fase di pensiero tutto questo che vediamo qua con la torre col 7 di bastoni al contrario. Abbiamo il Papa al contrario per il carro, vediamo che altro, e la temperanza. Quindi, allora, la temperanza mi parla di guarigione, mi parla di quello che è un equilibrio, ok? Quindi sento che e anche il carro che avete qui parla di quello che è
il superare i dubbi, insomma, no? Il superare quello che è un momento di scelta, un momento di bivio di cui mi parla il 2 di spade. Qui c'è qualcuno che sta cercando di capire perché le potenzialità per andare verso un nuovo periodo ci sono o già le avete iniziate, cioè nel senso che già siete in una fase nuova della vostra vita e in una fase, io direi anche di abbondanza, perché abbiamo un asso di denari e la ruota della fortuna, qui abbiamo la carta della fortuna, quindi per molte persone potrebbe anche essere un buon periodo per una vincita al gioco. Però ecco, ripeto, alla fine del periodo quello che sento è che diventerete consapevoli per voi stessi, è come questa carta dice essere imparziali, comincerete, diciamo così, ad essere un po' più obiettivi in quello che è la visione di tutta la situazione, senza il bisogno di quello che è un riconoscimento esterno. Cioè, anche se voi vi state aspettando che gli altri vi riconoscano magari quello che il fatto che abbiate ragione o abbiate avuto ragione, cioè io sento che in questo punto della lettura già non vi interessa più, semplicemente avete preso coscienza di quello che è la vostra direzione, di quello che è cambiato, di quello che dovete rompere, perché qua siete voi che dovete far cadere questa torre, perché se no non riuscite ad andare avanti in questa situazione. Sì, è un po' come se per certi versi, vedendo le prime carte, sento una sorta di stabilità che però sì, è una stabilità un po' da masochista, come il 4 di spade. Esattamente. Cioè è una situazione dove sì, per certi versi vi sentite appagati, siete in una zona di comfort, però avete comunque l'appeso che indica una sensazione di impossibilità al movimento, indica una sensazione di un momento di riflessione, un momento anche di rassegnazione per certi versi, no? E io sento che qua si vuole uscire da questa situazione, però quello che allora potenzialmente ce le avete tutte le possibilità per uscire, perché avete un asso di denari e la ruota, della fortuna. Quindi fondamentalmente io sento che questo è solo, diciamo così, questo momento è solo una vostra idea, un vostro tipo di, ehm, presa di consapevolezza, diciamo. Okay, andiamo a vedere con Osho il conscio e inconscio. Okay. Io intanto vi ricordo che se volete supportare il canale potete mettere un like al video, potete iscrivervi, condividere o anche solo commentare. Bene. Conscio e inconscio per i nostri amici del cancro, per piacere, grazie. Okay, abbiamo momento per momento e un'apertura. Wow, un'apertura, questa è la carta del giudizio e di nuovo mi ricorda quello che c'è da tagliare, ok? Qua, qua. Mentre momento per momento, e io so che siete consapevoli che dovete fare questo taglio perché questo rappresenta il conscio. mm? Per certi versi mi può anche parlare di quello che è una giustizia divina che arriva e la vedo un po' nella torre, anche se sento che siete voi che dovete creare questa torre. Non è un fattore esterno, siete voi che dovete tagliare qualche cosa, ok? Quello che, diciamo così, vi dicono le carte, un po' per anche rassicurarvi, io credo, è di prenderla con calma fondamentalmente, Ogni cosa ha bisogno di un suo processo, per ogni cosa ci vogliono i propri tempi, insomma, di metabolizzazione, di realizzazione. E quello che dice un po' la carta è proprio quello, di andare avanti passo per passo, senza pensare troppo in avanti nel futuro, perché crea ansia, e senza rimanere troppo nel passato, perché comunque crea depressione. Però ecco, di focalizzarsi momento per momento, giorno dopo giorno, anche perché comunque avete questa carta che è una carta bellissima, è una carta che parla di sincronicità, quindi sicuramente se voi prestate attenzione ci sono dei segnali intorno a voi che vi faranno capire qual è la strada giusta. Mh. Bene, un'ultima carta da questi oracoli per darvi un messaggio di speranza e di luce.
Saggezza, wow! Guarda gli altri, guarda i tuoi avversari come opportunità per espandere la tua luce spirituale. Wow! E qui mi rivedo molto un'assonanza con questa carta dell'essere imparziali, okay? Bene, cari amici del cancro, questo è quello che avevo per voi. Spero che in qualche modo la lettura vi sia stata utile. Io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao.